Il leader della Lega Matteo Salvini accende lo scontro nella maggioranza di governo sull'obbligo di Green Pass deciso dall'esecutivo per ristoranti e bar al chiuso e per i grandi eventi. Si schiera con i gestori delle discoteche che vogliono riaprire e parla di «razzismo contro i locali e i giovani». Il leader della Lega critica il Premier Draghi per le parole su chi incita a non vaccinarsi, sono rimasto stupito negativamente. L'avevo sentito prima del CDM, se aveva qualche osservazione poteva farmela al telefono e non attraverso una conferenza stampa. Grazie. Grazie.